Voglio un albero diverso, alto quanto l'universo, che raccoglia tutto il mondo in un grande giro tondo. Voglio un albero a colori, che dia pace a tutti i cuori, che cancia gli odi e guerra, che porti amore su tutta la terra. Voglio un albero diverso, alto quanto l'universo, che raccoglia tutto il mondo in un grande giro tondo. Voglio un albero a colori, che dia pace a tutti i cuori, che cancia gli odi e guerra, che porti amore su tutta la terra. Voglio un albero, che dia pace a tutti i cuori, che dia pace a tutti i cuori.